Una sera di sole, in una sera di sole sotto l'azzurro del cielo, sotto le gemme fiorite di un robusto castagno, me ne sto seduto nella polvere del cantiere. E' un giorno come ieri, un giorno come tanti, ogni cosa fiorisce e senza fine sorride. Vorrei volare, ma come, ma dove? Se tutto è in fiore, oggi mi dico perché io non dovrei e per questo resisto. Mi spiace che la popolazione non abbia potuto partecipare, ma credo che l'invito, lo vediamo anche da alcune bandiere esposte in giro per la città, sia stato recepito e anche se a distanza tutti con il cuore, con la mente, siano qua con noi. Quindi buon 25 aprile a tutti. Buon 25 aprile a tutti.